e ho iniziato a registrare. Benvenuta Samantha, bentornata Monica. Che tipo di induzione vuoi che ti faccia? Completa? Decidi tu, nel senso non saprei, essendo la prima volta. Beh, te ne faccio una, non conteggio, ma ti Certo, accompagno. ok. Lascia andare il corpo, chiudi gli occhi e non aprirli più fino alla fine. Preparati a questo che sarà sicuramente un gran successo, sicuramente un bellissimo viaggio con le tue capacità e la realtà aumentata che Monica è in grado di regalarti. Monica, ormai sei la mia realtà aumentata. Però è molto interessante come definizione. Sapete, no? Quella cosa che fa contestualizzare l'oggetto d'arredamento nella stanza. Conto lentamente da 10 a 1, ascolta la mia voce e abbandonati a questo bellissimo viaggio. 10. Intanto concentrati sul tuo respiro, lascialo fluire naturalmente. Inspira, brava, ed espira. Naturalmente. E adesso Samantha inspira, trattieni un secondo ed espira. E adesso vai tranquilla alla tua normale velocità. 9. I piedi che appoggiano sul pavimento. Iniziano un processo di rilassamento naturale e piacevole. Iniziano ad essere pesanti. 8. Questa pesantezza vince la forza di gravità e sale, sale fino alle tue ginocchia. Lentamente, dolcemente, ora tutte, tutta la parte bassa delle tue gambe sprofonda. 7. Questa pesantezza riprende la sua corsa e dalle ginocchia sale fino alle anche. E ora tutte le tue gambe sono piacevolmente pesanti.
6. Da questo momento in poi, ogni eventuale rumore o movimento accanto a te ti porta sempre più in profondità. Pesante, dolcemente, inesorabilmente, la parte bassa del tuo corpo sprofonda nella sedia, nella poltrona, quasi non la senti più. E 5, il ventre, il petto sono inondati da una pesantezza piacevole e vigile. 4. Questa pesantezza si diffonde anche alla parte posteriore del tuo busto. Tutta la schiena viene inondata come con un abbraccio da una sensazione piacevole di pesantezza, dolce, leggermente calda, pesante. La corsa di questa pesantezza non si arresta. 3. E si diffonde passando dalle spalle a tutte le tue braccia. Le braccia sono pesanti sui braccioli, il braccio, il gomito, giù, giù, giù fino all'avambraccio, i polsi, le mani, le punte delle dita. 2. Il collo, la testa, pesanti. Uh, pesante. Samantha, adesso io conto da 1 a 3 e mi dici semplicemente dove ti trovi. 1, 2, 3. Non riesco ancora a visualizzare nulla. Mi sembrava di aver visto la forma di una testa, come fosse una persona, però non vedo, cioè vedo solo l'ombra. Mhm. Torna. Sei lì? Lo stai vedendo? Questa testa? Adesso mi si è un po' appannato tutto. Va bene. Era una testa da dietro, da davanti? No, sembrava mi stesse guardando. Ok. Uomo o donna? Eh,
aveva un bel po' di capelli, quindi penso più una donna. La luce la illuminava da davanti, da Da dietro. dietro, da dietro. Mm. Luce solare? Solare. Bene. Andiamo avanti un po' con il tempo, il sole si muove e le passa davanti. La illumina da davanti. Mm. Mi si è un po' offuscato tutto. Non vedo, Mhm. non vedo più nulla. Monica. Allora, io avevo visto un'immagine maschile, però, non femminile. Mm. L'immagine che ho visto femminile era lei, come in un ricordo, per cui lei si guardava da fuori. E l'avevo vista in diverse circostanze, ma così da adulta l'ho vista tipo come se fosse in una tavolata all'aperto. Non so, c'era un giardino con una tovaglia bianca e rossa e c'era lei. Forse il figlio era ancora piccolo. Io ne vedo uno solo di figlio, non so, forse l'altro non era neanche nato ancora. Invece, la presenza maschile che ho visto nella sua stanza vicino a un comodino, cioè l'ho vista come se lei fosse dentro al letto, sotto le coperte, e vicino al comodino la presenza. Mhm. Chiamala chi è? Prima ho visto come suo figlio grande, ehm, e poi ho visto uno senza capelli. Mio papà era ehm, senza capelli. mm, Chi? Mio papà. mm. L'ho visto con il volto magro, un po' lungo e un naso un po' pronunciato. Sì, Samantha. Sì, Stai muovendo. lui più che pronunciato aveva fatto qualche anno di box, era un po' schiacciato come tipo patata, come forma. Non più con la sua forma No, originale. esatto, esatto. No, invece qua è come se fosse con la sua forma originale, Mm, penso. sì. Samantha, vai a un ricordo con tuo padre, quello più classico, Sì. o quello che vuoi tu. Mhm. Quando era sera, finito cena, io andavo sempre tra le sue gambe a guardare il film serale e mi mettevo sempre nella sedia con lui, in mezzo a lui, e poi quando era stanco si metteva con i gomiti sul tavolo e io andavo sulla sua schiena. Questo era un po' il rituale della sera. Beh, come sulla sua schiena ti S- aggrappavi. Sì, esattamente, lui si appoggiava con i gomiti sul tavolo e io mi mettevo sopra la sua schiena, abbracciata così a guardare il film. E adesso che stai rivivendo questo ricordo, cosa senti attraverso questo abbraccio? Sento affetto, sento di essere, mm, cioè di avere un po' di affetto, ecco. Senti calore? Sì. Mm. Lui ti afferrava le mani e ricambiava l'abbraccio? No, lui stava abbastanza staccato da me, però non mi dimostrava affetto, ero io più che altro che cercavo il suo contatto. Non era lui a darmelo. Era ricambiato, comunque lui si faceva fare, non mi bloccava. Dove sei? In cucina? Cucina, sì. Di che colore è il tavolo? Nocciola. Che odore senti? Sento l'odore della sua pelle,
che era che lo contraddice, quello- non mi viene il termine. Contraddittoria. Sì, no, il suo odore proprio, era il suo. Contraddistingueva, ok. Bravo, esatto. Sapeva cosa di sigaretta, di... no. Sigaretta, esatto, di duro lavoro, di tutta la giornata al sole. Come ha le mani? Sul tavolo, Sì, come un cuscino per la testa? è come un cuscino per i gomiti. Sì, nel senso appoggiato con i gomiti. Ah, mhm. Come sono le sue mani? Sono da lavoratore di una vita, pieni di calli, pieni di tagli, spesse, la pelle è spessissima. Monica, dov'è il padre adesso? Mm. Non so perché mi fa vedere come se volesse suonare al pianoforte qualcosa per lei, qualcosa di assolutamente inedito che non ha mai potuto fare in vita, come se stesse generando un pianoforte. Prego, ci sei Vedo tu, ci che sono io e c'è Samantha che aspettiamo la sua esecuzione. Dimmi. appoggiata al pianoforte ha delle fragole e del cioccolato, come se mm, volesse proprio regalarle della dolcezza. Mm. Lui dice che vorrebbe comporle al chiaro di luna, vorrebbe eseguire al piano di luna, al chiaro di luna. Hai iniziato? Sta solamente provando, un po' strimpellando. Lo vedi, Samantha? Più che vederlo, lo sto immaginando. Mhm. Mi sto immaginando la scena. E ti dà le spalle, Samantha? Sì, la mia scena lo vedo alle spalle. Però si gira, mi guarda. Beh, in questi casi, chi suona il piano viene accompagnato da una voce che canta. Vuoi essere tu? Sì, certo. Avvicinati. Se vuoi appoggia una mano sul pianoforte o su di lui Sì. e dimmi come vedi questo pezzo di musica e di canto insieme. Lo vedo bello. Lui si gira a guardarmi e come se cercasse la mia approvazione e mi sorride e suona e io canto e ci guardiamo negli occhi. E io tengo la mano sulla spalla mentre lui suona. È un bel momento. Monica, cosa c'è intorno? Come se mi proponesse una casa completamente diversa da come, da dove loro hanno vissuto. Sembra quasi una casa settecentesca, elegante, con delle poltrone ricoperte da tessuti pregiati.
dorate, degli arazzi appesi. Vorrebbe suonare un pezzo a quattro mani con Samantha. Lo vuoi fare, Samantha? Sì, Tu non sai suonare, no, assolutamente. ma nemmeno lui sapeva No, suonare. no. Qui sapete suonare. Sì, mi vedo in questo castello, in questa stanza gigante che profuma di fresco, tutta aperta, soleggiata, tanta luce e noi due seduti lì che suoniamo. A volte il pezzo che state suonando comporta che la mano di uno o dell'altra vada in mezzo a quelle dell'altro o dell'altro, l'altra. Sì. Quindi guardandole dall'alto c'è mano di lui, mano tua, mano di lui, mano sua. Mhm. Blocca il tempo lì, cosa succede? È un momento di serenità, di gioia, di felicità, tanta felicità. E cavalliamo le mani e suoniamo. Vi guardate? Sì, Per pochi istanti, no? sì, esatto. Vedo più che altro le sue mani, cioè, riconoscibile tra mille. Monica, è un'immagine di un'altra vita questa? La vita che mi sarebbe piaciuto darti. È qui con noi? Sì, lui dice anziché farmi sempre vedere sfinito, facciamo qualcosa insieme di bello, collaboriamo e ci fidiamo l'uno dell'altro. Invece che sentire quel freddo nella stanza, il freddo dei rapporti, ti faccio sentire il sole. E vedo che questa stanza si affaccia su un giardino bellissimo, quasi un giardino tipo di Versailles. Mm. Ecco qui tutta la bellezza che non sono riuscita a darti. Ecco qui la sintonia perfetta. Andiamo in questo giardino, Samantha. Sì, è meraviglioso. C'è un sole stupendo. Come dice Monica, è proprio un giardino stile Versailles, un sacco di fiori colorati. Soprattutto sento il calore di questo giardino, il sole che mi scalda, è immenso, bellissimo. Ci sono le api? Sì, vedo farfalle anche, belle, Tu profumo passeggi con meraviglioso. lui? Sì, mi fa vedere l'immensità del giardino.
C'è contatto tra di voi o no? Adesso sì, mi ha dato la mano, mi accompagna, mi la fa un po' anche penzolare come se fossi quando sei bambino, che fai penzolare la mano Mm. giocando. Cosa senti attraverso la sua mano? Sento pace, sicurezza, come se mi dicesse ci sono io vicino a te, stai tranquillo, ti aiuto io a portare i pesi. Faccio un po' fatica a vederlo in faccia adesso, però sento il contatto. Bene, ferma questa passeggiata e prendi l'altra mano con l'altra mano, così lo puoi guardare in viso. Bella faccia serena, un sole da dietro che lo illumina, un bel sorriso, radiante proprio, Chiedigli quasi dove... fatica. Sì, sì, sì. Sì, faccio quasi fatica a vedere i lineamenti del viso perché il sole dietro come abbagliante, però lo intravedo. Mhm. Beh, ruotate Mm, in modo tale da essere laterali entrambi al sole. ok, lo vedo E- vestito in smoking, mai visto in smoking, come da pianista, bello pettinato, beccato. Guardalo negli occhi, chiedigli dov'è e come sta. Mi dice sto bene, sono in pace, sono nel portale aureo, per quello mi vedi così luminoso. Voglio trasmettere anche a te questa luce. E com'è lì? Siamo sempre in questi giardini, sento ancora tutto questo profumo di fiori. Mi sento trasmettere una pace immensa. Queste mani, che questa pace attraverso le mani proprio mi irradia tutto il corpo. Ti sta trasmettendo la sensazione del portale aureo, Sì, esatto, perché anche dentro c'è del, sempre questa forte luce. di quello che c'è di là. Esatto. Quando metabolizziamo tutta la nostra vita, superiamo i vari ostacoli e diciamo che se non abbiamo combinato qualche cosa che ci ha fatto andare nel basso astrale, questa insomma è la visione che abbiamo dedotto e in un breve tempo si va lì. Chi c'è lì? Monica che conosciamo. Dove? Mm? Nel portale Auro, Mm? in questo momento che si affaccia, Mm? no, che conosciamo, io non vedo che conosciamo. È E come la se si affacciassero dei fiori e uno di questi fiori è la nonna ed mm, è un fiore rosso con il centro giallo. materna di Samantha o paterna. Interno.
Come Samantha? Sì, materna. Materna. Ma quella che vedi, Monica, è la materna o la paterna? Io vedo che mi mostra una fede d'oro, oltre a questo fiore. Un tappeto di corda mi mostra. Un ruscello, tipo un corso d'acqua. E poi mi dà il concetto di ambivalenza. E di correre, correre e salire. Dove? Non voglio sporcare i messaggi che arrivano, dico solo quello che vedo, eh. Vedo che come se allungasse ancora di più i capelli di Samantha da dietro. Poi mi dice anche povertà e finisce dicendo unione cosmica. Dice siamo stelle in mezzo al buio. Poi c'è è come se preparasse una fetta di pane con sopra della marmellata. Poi mi fa vedere una scala, come se salisse questa scala. Mi fa vedere una lapide un po' trascurata. Mi fa vedere la struttura in cui lavora Samantha, come se lei l'ha seguita ogni tanto, è stata con lei ogni tanto durante il lavoro. Sempre questa nonna materna, quella con la fede d'oro. Sì. Monica, il padre la segue nella sua vita quotidiana? È come se lui mi facesse vedere che più che seguirla nella vita quotidiana, in alcuni momenti, quando tipo l'ex marito si fa un po' più avanti, è come se lui intervenisse affinché lui stia al suo posto. Mm. Vedi sempre una partecipazione di un disincarnato comunque evoluto che è andato nel portale aureo, che assiste come a una realtà virtuale, no? A un film al quale lui non può più partecipare in maniera fisica, ma solo come spettatore. Lui dice, sono uno spettatore e anche un aiutante. Mm, Però vedo che mm, mm, qualche azione prova a farla, perché vedo che è come se rimettesse al suo posto l'ex marito. Quando fa qualche passo in più, lo respinge indietro, ci prova. L'altra cosa che mi ha fatto vedere è che prova proprio a toccare tutte le dita di Samantha, anche creando una leggera
trazione. Gliele tocca, gliele massaggia, ma anche gliele tira un po'. Ah, che pro. Sono mani stanche e piene di mm, senso di dovere, dice. Monica, il passaggio di tutti noi è nella 4D, compresa Samantha, ovviamente. Ha nei disincarnati una variabile importante. Una variabile, intendi? Cioè, i disincarnati sono totalmente inconsapevoli nella maggior parte dei casi. Aver inventato il portale aureo ha aiutato molti ad accelerare un processo per molti inevitabile, ma non per tutti. Il fantasma del castello lì che gira da secoli e secoli è un po' un disincarnato in un loop che boh, probabilmente ne uscirà chissà quando. C'è stata un'accelerazione. I disincarnati hanno un'influenza, come stiamo vedendo, nella vita degli incarnati, quello che loro erano, ma sono due stati di esistenza molto simili. Allora, per quello che riesco a vedere e a comprendere io, alcuni di quelli che noi consideriamo disincarnati in queste case abbandonate non sono dei disincarnati, Mhm, sono dei gusci, mhm, sono dei gusci che cioè noi siamo fatti da diversi gusci, ok? Il guscio che noi vediamo è il corpo fisico. mhm, Mm? Poi ci sono altri gusci. Che cosa succede? Che poi questi gusci è come se a volte venissero presi da delle entità. Questi gusci hanno delle tracce umane, mm? Ma vengono in un certo senso presi in possesso da delle entità e usati tanto che sembrano, no, mhm, dei disincarnati, ma non lo sono, mhm. sono delle entità. Sono dei gusci ponte per sottrazione di energia da parte di entità. Mm. Esatto, esatto. Parliamo solo di No, non sono quel disincarnati. disincarnato lì. Gusci, Eh, scusami, di che tipo? Eterico? sì, esatto, Quale dei esatto. cinque corpi sarebbe il guscio del fantasma? Un guscio, un'impronta. Mm, un eterico con un margine di astrale. Ok. Parliamo solo di disincarnati. Il papà di Samantha la aiuta, tiene lontano l'ex che le dà fastidio. C'è un film, la realtà fisica, dove è immersa Samantha, e c'è un'altra realtà, forse più vera, ma non completamente vera, del disincarnato, che interagisce a volte in questa. Se il film realtà fisica deve andare in quarta dimensione, forse in una dimensione più vicina a quella del disincarnato, maybe? In una dimensione in cui mm, ci si può confrontare. Adesso sono separate nettamente le dimensioni. La maggior parte di noi non ha percezione delle dimensioni invisibili. Con la quarta dimensione si inizia invece una maggiore connessione e quindi è anche più facile che si interfaccino con noi i disincarnati. Questi disincarnati, soprattutto quelli nel portale aureo, hanno un ruolo determinante in questo Determinante. passaggio. Certo Come? che sì. Eh, aiutano a fare luce. La terza dimensione è totalmente buio. La quarta dimensione iniziamo ad avere luce e loro portano luce. Ehm, e con questa luce permettono anche di vedere cose altre rispetto a quelle che siamo abituati a vedere.
vedere e sentire, che non esiste questa separazione. Va bene. Samantha, allora chiama, cioè di a tuo padre di chiamare tutti i disincarnati del portale aureo, sia che noi abbiamo chiamato in questi anni, spesso li abbiamo chiamati e abbiamo detto di fare il passaparola, quindi sono molto più del nonno e la nonna che chiamiamo per ognuno di voi, no? Che voi ci chiedete. E di venire a, visto che il tema luce e sole è dominante nella tua sessione pazzesca che stai facendo, di venire a illuminare questa tua sessione. Ecco, non so cosa è successo, ma per un po' ho visto tutto buio. Tutto? Buio, non sono più riuscita a percepire tutta quella luce. Adesso sto cercando di illuminarla e piano piano sta ritornando il chiaro. Mhm. Intanto Monica, dov'è il papà di Samantha? Rispetto a lei che è seduta sulla poltrona. Accanto a una finestra. Guarda fuori, guarda dentro, guarda lei. Guarda lei, Come? come se lui stesse iniziando ad andare via. Perché? Monica, chiediamo a lui di ricordare un episodio in vita con la figlia. Ma ha a che fare con la scuola. Sta proponendo con insistenza immagini di una scuola, penso scuola elementare. Mm. Diamo un titolo a questo ricordo, chiedilo a lui. Tutte le volte che non c'ero. E lui non è mai venuto a prendermi a scuola, in 5 anni mai. Mi fa vedere Samantha che in certi momenti si sente un po' spersa nella scuola. È come se lui, non so spiegarti, lui è come se mi volesse portare dei ricordi già modificati, Mhm, mhm, perché quello che vuole è proprio trasformare il vissuto di Samantha. mhm. Ma può farlo, eh? E quindi lui lo sa che non c'era, infatti l'ha detto tutte le volte che non c'ero. Però è come se volesse regalarmi mm, un altro modo, perché lui adesso è in un altro modo. Mhm. Per esempio, Samantha, in un giorno scolastico, va in bagno a scuola, cammina chiede permesso all'insegnante, va, attraversa il corridoio, va in bagno. In questo corridoio lui c'è. Intravede un ragazzino che gli piace, non so perché. È così, fatta così. Sì, lui c'è, è sempre vicino a una finestra ad aspettarla e gli dice qualcosa del tipo: Ma non hai portato la merenda? Tieni, te la do, e gli dà un tegolino. E E quella le giornata sistema, cambia. Eh? sì, e le sistema un po' la camicia, le sistema i capelli. Lui dice: Qua ci sono io adesso. Mm. Tutti i giorni, Sì, tutta la scuola. sì, anche quando hai dei dubbi, che ti sembra di non aver capito qualcosa.
e che inizi già un po' a darti della stupida. Non è così, ci sono io. La realtà di Samantha sta già iniziando profondamente a cambiare. Il padre assente oggi, adesso, era presente per tutta la carriera scolastica di Samantha. È concretamente e realmente cambiata questa condizione. Il mondo dei disincarnati che interviene nel mondo degli incarnati, fottendosene del tempo, perché là si muovono dove vogliono. L'aspetta all'uscita da scuola e le dà anche un ramoscello di menta. Samantha, Sì, è bellissimo sapere che lì fuori c'è qualcuno che ti aspetta, non dover sempre fare la strada da sola o con le amiche. Vedo che mi accompagna anche, non so, tipo in discoteca così, che mi viene a prendere se perdo l'autobus con le superiori superiori. Sì, che posso contare, ecco, su di lui. Ti insegna anche a guidare. Monica, vibrazione di Samantha. Adesso. 300. Ma a me basta questo. Monica, sogno del padre che le mostra un baule di paperon de paperoni con collane, anelli, corone, coppe, tutto d'oro. E le fa capire, le dice, questa è la fine dello stringere la cinghia. Più che un sogno, Lucio era stata la sessione precedente, Ok, che era stata vista da Monica. rivediamo quell'immagine, Monica. Mi fa vedere che intorno a questo baule ci sono tutti loro, nel senso che c'è Samantha, i suoi due ragazzi, i fratelli, quindi comunque i figli anche, no? Di lui. Mm. C'è anche la mamma di Samantha, dei suoi fratelli. E vedo che stranamente tutti quanti si danno creando proprio una specie di cerchio intorno Si al danno la baule. mano, hai detto, Sì, perché è saltato? Mhm. si danno una mano intorno al baule. Ma è chiuso o aperto? No, adesso è chiuso. Samantha, tu sei lì, Mhm. è chiuso. C'è un lucchetto, una chiusura, una serratura. Io non vedo lucchetti, vedo una semplice chiusura come di quei vecchi bauli in cui manca il lucchetto, Mhm. c'è il posto ma non c'è il lucchetto. Che cosa vuoi fare? Aprirlo. Aprilo. Mhm. Esce un'esplosione di luce. Intanto Monica, anche tu apri il tuo e anche io apro il mio. Luce tanto brillare di oro. Siamo tutti super felici come se avessimo vinto il Superenalotto.
ci sentiamo sollevati a vedere tutta questa cosa, questa abbondanza. Quale abbondanza vedi? Cosa vedi come oggetti? Cosa vedi? Vedo, mm, non so come si chiamano, tipo un vecchio, una sorta di candelabro, dei cofanetti d'oro. E vedo anche delle monete, anche collane, tutte super luccicanti. Un misto proprio, tante cose miste, tra monete, gioielli anche più grossi. Monica? E anche una casetta. E dici, ma Sì. come fa a starci in un baule? C'è anche una casa. D'oro. Mm, Mhm. Tu hai aperto il tuo, Monica? sì, Io ho aperto il mio. sì, C'era una chiave? sì. L'abbiamo aperto lo stesso. Mhm. Mhm. Poi mi racconti. Monica chiama nel cinema i figli di Samantha. Sì, loro sono già qui adesso intorno al baule. Li vedi Samantha? Sì, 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 usano tutti i termini, bro, fra, La mamma, tua mamma. solita, solita, non si scom- cioè non si fa prendere dall'entusiasmo neanche davanti a questa cosa. L'ex. Ma è sbalordito, ma un po' come disinteressato. Non è contento del mio traguardo. Il tuo amico speciale. È felice per me, molto molto contento per me. La tua amica. Un po' stizzita. Non le piace che abbia successo, vuole tenermi anche lei bassa. Mm. Monica chiama nel cinema la fiamma di Samantha. Come se avesse a che fare con un lago. Abitasse sul lago. Abito a Desenzano. In una sola parola, cosa le dice? Ha solo a disposizione una parola. Cosa le direbbe in questo caso? Terapia. Terapia? Perché? Mm. Mm, Non so, come se lei facesse qualcosa a domicilio, una terapia, e allora si conoscono Mhm. Ha attraverso la terapia. due parole a disposizione. Occhi, come se appena vedesse gli occhi di lei rimane eh, certo di quello che vede, che è lei. Una parte del corpo di lei che sia il contatto, oltre gli occhi. Lui dice non temere, dammi le tue mani. Samantha, cosa vedi? Non vedo, ma sento
un'onda proprio di energia che mi ha pervaso tutto il corpo. Come avete proprio parlato di fiamma, ho sentito questa roba importante che mi ha preso tutto il corpo. Sento le mani, il contatto, sento tutta questa energia forte. Non vedo il volto. Vedi tuo padre che assiste a questa scena. Sì, sì, c'è tutta la mia famiglia ancora intorno lì al baule. Si girano a guardarmi. I miei figli sono felicissimi per me. Mi guardano proprio come i messaggio. E gli altri ancora un po' sbigottiti da questa potenza che è arrivata, perché è arrivato proprio come un'onda di energia forte. L'unici che sono riusciti a sopportarli sono stati i miei figli e mi abbracciano. Ci stiamo abbracciando in quattro adesso. Brava Samantha. Brava. Questa sessione si intitolerà Love Time. Sono quasi più felici di me, caspita. Saltano come grilli. Siamo in quattro così abbracciati. Ti chiamano Sister. Di Sister. Bro. Bro, ma sei bro, sei sis. Non importa, sempre bro. È sempre bro. Sì. I problemi fisici, Monica, sono tutti legati a questo rapporto col padre. La disidrosi, i capelli, il viso, la peluria del viso e i dolori al petto. In un certo senso sì, perché come proprio lei non sia stata sufficientemente nutrita dall'amore, dall'affetto. Mm? Quindi disidratata, quindi i capelli che non possono stare lì al loro posto risultano deboli. Come anche in un certo senso lui mi ha fatto vedere questa specie di sua barba, ok? Che appena la fa si ricresce subito, no? Di lui. Mhm. È come se in un certo senso lei avesse questa peluria a sopperire, capito quello che non aveva potuto avere da lui. Mhm. A virilizzarsi, un Monica chiama nel cinema il fratello, quello, po' più no, fragile. quello più Mm. fragile, Mm. diciamo solo così. E dimmi cosa fa il papà di Samantha, suo padre, quindi il padre di questo uomo. Il padre, come se l'avesse capito. Eh, lo vedo molto, molto comprensivo, come se lui avesse capito perché quest'uomo si è perso. Cercavi, cercavi e ti sei perso. Mi fa vedere questo uomo, il fratello, che vaga così nel buio ed è come se lo sorprendessero e lo mettono dentro un sacco, in qualche modo lo malmenano e lo portano in un altro posto e lui quasi non è più lui, ha perso, diciamo, coscienza di sé. E quindi il padre, è come dire, io l'ho visto che cosa è accaduto. Lui non era più lui. Mhm. Vuole questo padre fare quello che ha fatto nei corridoi della scuola con la figlia. Cambia nel tempo
inserendo amore. Questo è come se li volesse portare entrambi al mare da bambini e far sentire anche questo, che era bambino all'epoca, un po' più sicuro di sé, meno bersaglio, dice. Vedo che li accompagna, gli compra il gelato, giocano insieme sulla spiaggia, raccolgono le conchiglie. E quindi questo bambino che poi diventa un adulto ha meno bisogno di cercare sicurezze e supporti da sconosciuti poco affidabili. Come lo vedi, Samantha? Vedo anch'io questa immagine bellissima del sole, del mare, del profumo del mare, bellissimo. E mio papà che gioca con noi, le conchiglie, bellissimo momento. Senti l'odore del mare? Sì, bellissimo, rilassante, tanto. La sabbia dappertutto, bello caldo. Monica viene nel cinema il fratello problematico, diciamo, più fragile. Esatto, perché è proprio un problema di fragilità di questo ragazzo, uomo. Sì, sì. E lui dice, strisciavo e non mi accorgevo che stavo strisciando. Camminavo in ginocchio al buio, non lo sapevo. Mi avevano messo in testa delle corna e non ho visto. Beh, io direi non è mai troppo tardi, il tempo non esiste. Cosa risponde? Sento che è così. Sento che voglio vivere anch'io la luce. Sento che voglio vivere la fiducia e la verità. Mi hanno riempito di bugie. Per questo invito cosa regala Samantha, il fratello? Un cappellino, Un cappellino? sì, un berretto. Per ripararsi dal sole? Può essere anche tipo un ricordo. Lì ha fatto delle fatture in passato, Monica. No, quello che ho visto io è il contrario, cioè che questa, diciamo così, setta eh, cercava ovviamente di isolare queste persone, per cui ogni volta che qualcuno si avvicinava e potenzialmente poteva portarglielo via, loro colpivano questo qualcuno che si avvicinava, Mhm. mm? Per evitare che gli venisse sottratto il bottino. Quindi è l'azione della setta. E così almeno cosa succede? Che lei collegava e diceva, cavolo, io sono andata a trovare mio fratello, mi è caduta questa cosa spiacevole, Mhm. non Mio ci vado fratello più, me l'ha mandato. Mm. non ci vado più, e lui continuava a essere solamente nella setta. Va bene. Avviamo al finale. Samantha, vuoi andare al tuo cluster? Qualunque siano le tue interferenze, adesso non ti servono più.
magari te ne serviranno delle altre e sarai così brava da usarle e poi toglierle per passare a un step successivo. Vai nel tuo cluster, dimmi cosa vedi semplicemente. Mi sembra di vedere una stanza con una porta da aprire, però vedo poche cose. Un tappeto, qualche gingillo. Mm. Sono E apro la porta e c'è sempre questa bella luce calda che mi... Ho butto tutto in questa luce, anzi la attraverso e vado dentro la luce. Come dire, chiudo questa porta e inizio questa esperienza nella luce. ottimo. Monica, vibrazione sempre a 300? Adesso 350 circa. Vabbè. È giunto il momento, Samantha, di salutare papà. Mhm. Mi dice tanto ci vediamo ancora, non preoccuparti. Adesso hai capito, sei nella luce. E mi lascia le mani, va, mi porta le aure. Come a questo momento. Bellissimo, tanta pace mi sento. Mi sento in pace e mi sento come se avessi qualcuno su cui contare, non più da sola. Molto bene. Mm. Anche serena, mi sento serena. Mm. Monica, la nonna materna c'è? Sì, è come se avesse lasciato un tondolino con dei fiorellini dipinti o forse essiccati all'interno del ciondolo. Ehm, Però lei dice qualcosa, sei sempre stato un fiore all'occhiello. È di una bellezza. Raggiunge il Comunque le padre. lascia una ciotolina che ha dentro forza, potenza e coraggio. Sì, Mhm. sì, certo, raggiunge il padre. Nuova vibrazione di Samantha. Adesso mi viene 4,80. Samantha, come ti senti? Le nuvole, sento leggerissima, senza più nessun peso da portare. Beh, ricordati di portarti il tuo baule aperto e quello che Eh, contiene, certo. che se vorrai non avrà nessun peso, ma ha molto valore. Mm, certo. Bene. Prima di tornare, un esperimentino, visualizza le due parole love, time e dimmi cosa ti viene o come le visualizzi. Lo vedo con la O a forma di cuore, con una scritta in rosso fondo bianco, con una calligrafia un po' particolare, non cubitale, con una calligrafia molto curata. E vedo che mi gira un po' dappertutto, come dire, sono dappertutto. Questa scritta rossa col cuore A. E tu come lo vedi, Monica?
un cuore con dentro delle lancette. che segnano quale ora. Mezzogiorno o mezzanotte. Va bene. Samantha, sei pronta a tornare? Sì.